Siamo partiti dalla Serie B, abbiamo conquistato la promozione, ci siamo salvati e poi siamo riusciti ad approdare in Europa League. Sempre con i pacchetti che, più che complicarci il mercato, hanno reso le rotazioni un vero rompicapo stagione dopo stagione. Ma quest'anno è diverso, siamo a soli 5 punti dalla vetta, attualmente occupata dal Napoli, e soprattutto abbiamo la possibilità concreta di raggiungere i quarti di Europa League e la finale di Coppa Italia. Ma riusciremo davvero a gestire un triplo impegno così pesante? Ciao ragazzi, qui è Easy Axi e benvenuti nel 29esimo episodio della Paccarriera, la carriera in cui il destino del mercato è tutto nelle mani dei pacchetti dell'Ultimate Team. Siete pronti a partire? La prima squadra che ci aspetta è la Roma. L'11 titolare dei giallorossi sembra identico all'ultima sfida, ancora Lino e Sule sugli esterni, in un centrocampo a 4 retto solo da Paredes e Lefebvre. Restano fedeli al loro tiki-taka, ma con una difesa più prudente che arretra e baricentro per coprire meglio. E vorrei anche vedere con gli elementi che schierano in campo. Per questa partita siamo praticamente costretti a far rifiatare qualcuno. Marusic, Santoro e Machino partiranno quindi dal primo minuto. È una delle principali attrattive di questa sfida. Si parla molto di un suo possibile addio a fine stagione, intanto oggi è titolare. Per conoscere il verdetto finale rimanete qui su EA. È la Roma a dare il via al match e ci mette appena 2 minuti per creare pericolo. Adeyemi sfonda a sinistra e la mette in mezzo per Miller, il cui colpo di testa, per fortuna, è centrale e dopo un attimo di esitazione viene bloccato dalla Font. Noi rispondiamo 20 minuti dopo. Golovin si infila in area e serve Machino, che ci prova subito col destro. Il tiro è centrale e viene deviato in angolo dal portiere. Passano pochi minuti ed è di nuovo la Roma a sfiorare il vantaggio. Prima la Font è costretto all'uscita su Balogun, poi, sul rimpallo, la palla torna all'attaccante, che però non inquadra lo specchio con il tiro al volo. Sul ribaltamento, Machino e Stein scambiano al limite. L'attaccante si ritrova a tu per tu col portiere e questa volta il destro è preciso, si infila in rete e ci porta avanti. Il primo tempo si chiude con occasioni da entrambe le parti, ma per ora siamo noi a condurre. La ripresa parte con la Roma in attacco, Adeyemi penetra e conclude, trovando la risposta di Lafont. E ancora una volta colpiamo in ripartenza. Machino controlla appena fuori area e serve Stein, che viene chiuso. Extra pass geniale per Giordano sulla sinistra, controllo e sinistro all'angolino, ed è il gol del raddoppio. Purtroppo il doppio vantaggio dura poco. Giordano perde il contrasto con Adeyemi, la palla arriva a Balogun che non ci pensa 2 volte e la spara in porta. La partita ora è completamente aperta. Machino riesce a controllare al limite, inventa un passaggio illuminante per Golovin che deve solo spingere dentro col destro. Un gol pesantissimo che ci riporta a +2. Ma anche stavolta la Roma reagisce subito. Balogun si libera con un gran controllo e col mancino batte la Font per la seconda volta. In 20 minuti abbiamo visto 4 gol, poi il match però si è spento. Solo nei minuti finali Balogun prova il tiro a giro da dentro l'area, ma per fortuna non trova lo specchio. L'arbitro fischia 3 volte. È stata una vera battaglia, ma ne usciamo vincitori. Punti fondamentali per la classifica e il morale. Queste sono le partite più difficili ed era importante portarla a casa. Missione compiuta. A metà settimana torniamo in campo per il ritorno degli ottavi di Europa League. Abbiamo già analizzato il Besiktas nello scorso episodio, quindi passiamo direttamente alla formazione. Il vantaggio ottenuto all'andata ci consente di ruotare un po' gli uomini, lasciando riposare alcuni titolari affaticati. Gara molto sentita dalle due tifoserie, animi ulteriormente surriscaldati dalle dichiarazioni degli allenatori. Gran clima. Sono gli ospiti a battere il calcio d'inizio e sono sempre loro i primi a rendersi pericolosi. Muleka impegna la Font, la palla sembra destinata a entrare ma il portiere si rialza in tempo e la blocca. 20 minuti più tardi Yepes trova un varco per Soriano. Il trequartista controlla splendidamente e scarica in porta, battendo il portiere con facilità. Ora il totale dice +2 per noi e il primo tempo si chiude su questo punteggio. Dobbiamo solo gestirla. In apertura di ripresa abbiamo una grande chance con Ken, che però esita troppo prima di tirare e si accontenta solo di un calcio d'angolo. Al 66esimo veniamo colti di sorpresa da un contropiede. Muleka lancia Rafa che si presenta davanti alla Font, ma per nostra fortuna c'entra il palo esterno. Scampato il pericolo iniziamo a controllare la gara. Possesso palla, gestione dei ritmi e qualche energia risparmiata. Alla fine portiamo a casa vittoria e qualificazione. Siamo ufficialmente ai quarti di finale. È difficile giocarci contro, ha elementi capaci di trovare il gol in ogni momento. È un brutto cliente per chi dovrà affrontarla nel prossimo turno. La domenica successiva torniamo in campo, di nuovo al Ferraris, questa volta contro la Lazio. La partita si dimostra subito complicata, ma per nostra fortuna i Saxon spreca tutto con un tiro davvero inguardabile. Noi ripartiamo in contropiede e Machino ne approfitta. Si invola verso la porta, entra in area e scarica un destro imprendibile per il portiere. Sul finale c'è spazio anche per un calcio di rigore. Pereira si presenta sul dischetto, resta freddissimo e firma il 2-0 che chiude i giochi. Finalmente ci concediamo una settimana di respiro, poi ci spostiamo a Bologna per un'altra sfida di Serie A. Il match è equilibrato dall'inizio alla fine.
fine, ma lo sblocchiamo noi con un gol pesantissimo. Ken, dopo pochi minuti, si libera e scarica un destro sotto alla traversa che vale 3 punti d'oro per la nostra Sam. Non abbiamo alcuna intenzione di arrenderci a Napoli e Milan e restiamo proprio a Bologna perché pochi giorni dopo si gioca l'andata delle semifinali di Coppa Italia. I padroni di casa provano subito a colpire, ma la Font si oppone con un grande intervento e devia in angolo. La risposta arriva immediata con Ken, che dribbla il difensore e scarica un missile alle spalle del portiere per l'1-0. Purtroppo, poco dopo concediamo rigore, Ruben Neves si presenta al dischetto e spiazza la Font. Il match si chiude in parità, tutto rimandato al ritorno, ma questa volta giocheremo davanti ai nostri tifosi. Era facile pronosticare una semifinale equilibrata, Pier. Entrambi i tecnici si sono voluti tenere le cartucce migliori per gli ultimi 90 minuti. Arrivati a fine marzo è tempo di dare un'occhiata alla classifica di Serie A. Incredibilmente il Napoli ha rallentato, permettendo al Milan di raggiungerlo in vetta e a noi di avvicinarci. Ora lo svantaggio è di soli 3 punti. Non succede, ma se succede. Per ora però meglio non distrarsi. Aprile sarà un mese infernale, con sfide decisive tra campionato, Coppa Italia ed Europa League. E proprio in Europa ci aspetta l'Eintracht Francoforte nei quarti di finale. Dovremo essere bravi a gestire le forze, o magari fare qualche doloroso sacrificio, rinunciando a una competizione. Il nostro aprile comincia contro il Torino. Largo turnover e, come prevedibile, la gara è complicata. Ma alla fine la sblocchiamo con un gran gol da fuori di Lopez, forse aiutato da una leggera deviazione. Anche a replay comunque non si capisce bene. Poco importa, quello che conta è che portiamo a casa altri 3 punti fondamentali. E allora concentriamoci sull'analisi dell'Eintracht, che ci ospiterà per l'andata dei quarti. La squadra tedesca è davvero interessante e può contare su elementi pericolosi come Wan-Bissaka e Doku, con quest'ultimo che ci darà sicuramente filo da torcere. Giocano un tiki-taka offensivo, ma a differenza della Roma puntano su un pressing alto e molto aggressivo. I numeri parlano chiaro, sono imbattuti da 5 partite. Per affrontarli abbiamo fatto in modo di far riposare tutti i titolari. Scenderemo in campo con la miglior formazione possibile, senza cambi. Lo spettacolo è certamente assicurato, prepariamoci perché stiamo per vivere uno dei match sulla carta più avvincenti di questa fase a eliminazione diretta. Tutte le emozioni in diretta su EA Sports. Il Francoforte parte subito forte. Dopo un quarto d'ora arriva il primo tiro pericoloso, ma la Fonte è attento e devia in angolo. Qualche minuto dopo è Larsen a farsi vedere con un colpo di testa, che però si spegne al lato. Con queste 2 occasioni si chiude il primo tempo. Abbiamo rischiato qualcosina, ma in attacco che dobbiamo trovare più incisività. Nella ripresa avremo anche l'occasione per vincerla all'80°, con Ken lanciato verso la porta. Ma proprio sul più bello viene fermato fallosamente da Mendà. La punizione non porta a nulla e i tedeschi ripartono in contropiede. Larsen ci prova dal limite, ma la Fonte blocca in 2 tempi. Dopo un minuto di recupero arriva il triplice fischio. Non è stata una partita memorabile, ma un pareggio in trasferta resta comunque un buon risultato. 0-0 che è anche il risultato finale. Ci hanno provato a rendersi pericolosi, ma alla fine la paura di prendere gol ha avuto il sopravvento. Purtroppo però perdiamo per un mese un elemento fondamentale, Lopez. Il nostro mediano si è procurato una distorsione al ginocchio proprio durante la sfida contro il Francoforte e sarà costretto a fermarsi per un po'. Domenica 9 aprile ci aspetta il Como, in una partita che si rivela fin da subito molto più complicata del previsto. I padroni di casa si difendono con ordine e cercano costantemente il contropiede. Noi ci proviamo, insistiamo, ma fatichiamo a trovare precisione. E solo nel finale, con appena 3 minuti sul cronometro, troviamo il gol decisivo. E Golovin a riportarci in paradiso, proprio lui, tornato al gol nel momento più importante. Passano pochi giorni e siamo di nuovo in campo. È il momento del ritorno contro il Francoforte, che sbarca al Ferraris con l'obiettivo di strappare il pass per la semifinale. Contro il Como avevamo risparmiato diversi titolari, quindi riusciamo a schierare la miglior formazione possibile, ad eccezione di Lopez, sostituito da Yepes. È uno degli appuntamenti più attesi dell'anno, è un duello tutto da seguire fra 2 squadre che giocano un grande calcio che spesso ha regalato in passato grande spettacolo. Se volete sapere di più, rimanete sintonizzati sulle frequenze di EA Sport. Questa volta siamo noi a dare il via alla sfida, con il passaggio arretrato di Ken. E dopo appena pochi minuti arriva una chance colossale. Yepes vede lo scatto di Ken sul filo del fuorigioco, il passaggio è perfetto, l'attaccante resiste al ritorno del difensore e col destro la piazza alle spalle di Trapp. Partita subito in discesa, ma Doku non ci sta, si accentra e lascia partire un tiro a giro che costringe la Fonte all'intervento. Il primo tempo si chiude con noi avanti, ma il Francoforte è vivo. Nella ripresa i tedeschi partono fortissimo. Højlund riceve al limite e calcia secco, ma la Fonte vola alla sua sinistra e blocca. Riusciamo a contenere la loro spinta e a rallentare il ritmo, ma all'82° arriva un brivido. Nauf riesce a liberarsi in area, la Fonte gli esce incontro e chiude lo specchio, salvando il risultato. Nel recupero abbiamo persino la chance per chiuderla, con Machino che prova il tiro incrociato, ma Trapp tiene in vita i suoi. Per fortuna non c'è più tempo, è stata una battaglia vera, ma usciamo vittoriosi anche da questo doppio confronto. Siamo in semifinale. La qualificazione sudata, cercata e voluta con una grande forza, Pier. Contro una squadra che non ha mai mollato, lo dimostra il risultato finale della doppia sfida.
Peccato che il sorteggio non sia stato per nulla clemente. Ad attenderci ci sarà il Chelsea. Tra le squadre rimaste era decisamente il peggior accoppiamento possibile e questa volta ci vorrà davvero mezzo miracolo. Come se non bastasse, arriva un'altra mazzata. Durante il ritorno con il Francoforte, Golovin è rimasto a terra dopo un contrasto. Gli esami parlano chiaro: frattura al dito del piede, stagione finita. 3 mesi di stop quando ne manca appena 1,5. Un colpo durissimo. A metà aprile diamo un'altra occhiata alla classifica e non so se riuscite a crederci. Napoli e Milan hanno rallentato e noi li abbiamo ufficialmente agganciati in testa. Siamo tutti e tre a quota 75 punti. Ora ogni singolo dettaglio può fare la differenza. Ho deciso, questo sarà un episodio speciale, per festeggiare insieme a voi 100 iscritti. Non vi ringrazierò mai abbastanza per il supporto e quindi sì, andremo avanti fino alla fine della stagione, affrontando anche tutte le sfide di maggio. Si parte dalla Juventus, attualmente quarta e distante 12 punti dal trio di testa. Rispetto all'ultima volta la squadra bianconera sembra indebolita, soprattutto in difesa. Ito adattato a sinistra, Rugani e Gatti centrali, un Rigen a destra con Dest come alternativa. È una grande opportunità. Se riusciremo a contenere il loro assetto ordinato in entrambe le fasi, potremo fare un passo enorme verso lo scudetto. Il problema è che siamo stremati dalla gara europea. In difesa giocano Ngoi e Giordano, mentre Ciutalo e De Paoli stringono i denti. A centrocampo, senza Lopez e con un Yepes affaticato, schieriamo Santoro in cabina di regia, affiancato da Pereira e Cachere. Davanti, con Golovin out, Soriano torna titolare, mentre Machino dà fiato a Ken. È l'appuntamento segnato in rosso sul calendario ai tifosi delle due squadre, la sfida che vale una stagione. Mancano pochi minuti al calcio d'inizio, Sampdoria che affronta la Juventus. I tifosi sono pronti a spingerci e Machino dà il via al match. Dopo 5 minuti, alla prima occasione, riceve spalle alla porta, si gira sul mancino, ma non inquadra lo specchio. Poco dopo ci riprova, protegge palla, ma pressato da Stanisic non riesce a trovare precisione e calcia alto. La prima frazione si chiude con un bel tiro da fuori di Pereira, che impegna il portiere, ma niente di più. Abbiamo giocato bene, ma ci è mancata la freddezza. Serve uno scatto in più. Invece la ripresa si apre con un pericolo. Rashford prova il tiro da lontanissimo. Il pallone si abbassa all'improvviso e la Fonte è costretto a deviare in angolo. 10 minuti più tardi, Stein riceve in area. Si gira sul destro e calcia con forza, ma il portiere risponde presente. Quando tutto sembrava perso, ecco il lampo. Santoro vede l'inserimento di Stein, lo serve con un filtrante preciso e il controllo in un fazzoletto, seguito da un tiro fulmineo, ci regala il vantaggio. Un tiro semplicemente imparabile. Con solo 4 minuti rimasti, la Juventus non ha il tempo di reagire. L'arbitro fischia la fine. Abbiamo rischiato di non vincerla, ma Stein ci tiene vivi nella corsa a scudetto. Sono presi i 3 punti quando tutto sembrava ormai apparecchiato per il pari. E a proposito di titoli, ora si torna a parlare di Coppa Italia. È tempo di semifinale di ritorno. Il Bologna è un avversario ostico ed inoltre siamo costretti a fare turnover, ma basta un rigore perfetto di Stein per portarci in finale. Ndoye, dal canto suo ci grazia, a tu per tu con la Font spara un tiro impreciso. Non c'è nemmeno il tempo di esultare che siamo già in campo contro l'Udinese. Alla Dacia Arena arriviamo stanchi, con tante riserve e persino un primavera titolare. Ma ancora una volta riusciamo a spuntarla. Toriano controlla in area e con il piattone batte il portiere per l'1-0. Torniamo a Genova, facciamo un bel respiro e ripartiamo. Direzione Londra. Ad attenderci c'è il Chelsea. Possiamo fare un elenco velocissimo? Permettetemelo. Ter Stegen, Di Marco, Frimpong, Cambiaso, Vitigna, Sterling, Nico Williams, Brahim Diaz, Palmer, Zigankov e Griezmann. Ecco, ora sapete contro chi stiamo per giocare. Ancora una volta ci troviamo davanti a una squadra che sfrutta il tiki-taka per creare spazi in attacco e che, una volta versa palla, si getta in un pressing ultra offensivo per riconquistarla il prima possibile. Per provare a giocarcela schieriamo i titolari disponibili con 2 sole eccezioni: De Paoli e Soriano, troppo stanchi per partire dal primo minuto. Sarà durissima, ragazzi. Si giocano l'accesso alla finale, vogliono andare fino in fondo per portare a casa la Coppa, prima però dovranno superare l'ultimo ostacolo. Gran colpo d'occhio oggi sulle tribune di Stamford Bridge per questo match. Il Chelsea fa rotolare il pallone per primo. Briand, al posto di Griezmann, mette subito alla prova la Font, che deve superarsi per mantenere il risultato sullo 0-0. Ma noi reagiamo immediatamente. Stein chiede l'1-2 a Ken, che chiude perfettamente il triangolo. L'olandese calcia di prima intenzione e batte Ter Stegen per il vantaggio blu cerchiato. Purtroppo dura solo 20 minuti. Briand se ne va con un controllo orientato pazzesco. Salta 2 uomini e davanti alla Font lo supera con un pallonetto dolcissimo. Il Chelsea pareggia, ma non ci spezza. Anzi, ripartiamo subito con forza. Ken entra in area e prova il tiro a giro, ma il portiere si oppone. Dal corner nasce il contropiede dei padroni di casa. Un cross in scivolata libera Zigankov, che calcia con potenza dal centro dell'area. La palla si infila sotto la traversa ed è sorpasso blues. Ma questa partita è una battaglia. Stein vede il movimento di Ken, lo serve con precisione. L'attaccante dribbla Ter Stegen e appoggia in rete il 2-2. Stiamo avvenendo a botta, ma ci aspettano altri 45 minuti di guerra. Al 66esimo Stein ha una grande chance per riportarci in vantaggio. Il tiro è ottimo, ma Ter Stegen è semplicemente mostruoso e salva il Chelsea. Sul corner seguente Mallica svetta più in alto
di tutti, persino del portiere, ma il colpo di testa finisce al lato. All'80° un tiro velenoso costringe la Fonte alla respinta corta. Giordano prova ad anticipare Cambiaso in scivolata, ma finisce per travolgerlo, ed è rigore netto. Dal dischetto Vitigna e Glaciale, palla da una parte, portiere dall'altra. Dopo 3 minuti di recupero arriva il fischio finale. Il Chelsea si aggiudica l'andata. Ora tutto si deciderà al Ferraris. Semifinale che resta apertissima. Hanno un piccolo vantaggio che è comunque importante, però non può far dormire sonni tranquilli. Dovranno giocarsela al ritorno se vogliono conquistare l'accesso alla finalissima. Ma prima c'è l'ultima sfida di aprile, in casa contro il Cagliari. Con ampio turnover la gara è più semplice del previsto. Cacchiarella sblocca dopo 20 minuti con un destro preciso sul secondo palo. Poi, nel secondo tempo, è Pereira a chiuderla, finalizzando un contropiede perfetto col suo piattone. A fine mese la classifica cambia ancora. Il Napoli è definitivamente crollato, mentre il Milan ha perso un altro scontro diretto. Noi, invece, continuiamo a vincere e ci portiamo a +3 sui rossoneri. A maggio ci aspettano il ritorno con il Chelsea, la finale di Coppa Italia contro l'Inter e il big match di campionato, sempre contro i nerazzurri, che potrebbero consegnare lo scudetto ai cugini. Vedremo. Intanto tutta la nostra attenzione sull'Europa League. Torna Lopez, finalmente recuperato, e si riprende subito alla regia del centrocampo. Schieriamo i migliori con l'obiettivo di ribaltare il risultato. Parterre di stelle in campo oggi per questa sfida, pronti a regalarci 90 minuti di grandi emozioni, come da tradizione. Mancano pochi minuti al calcio d'inizio, Sampdoria che affronta il Chelsea. Ken dà il via alla gara e iniziamo subito forte. Serve in profondità Cacchiere, che avanza e calcia, ma dà il tempo a Ter Stegen di chiudergli lo specchio. Dall'altra parte, Nico Williams trova Palmer, ma la Fonte è bravo ad accorciare lo spazio e a intervenire. Sul finire del primo tempo, Palmer ha una grande chance, ma Mallica lo ferma all'ultimo istante. Sul rilancio, l'arbitro manda tutti negli spogliatoi. Buone occasioni, ma dobbiamo concretizzare, o rischiamo grosso. E infatti, al 65esimo, Zigankov scappa sulla destra, si accentra e serve Palmer, che stavolta è freddo e batte la Fonte. È il gol che decide la partita e ci condanna all'eliminazione. Avremo ancora una chance con Ken, ma il suo tiro viene neutralizzato da Ter Stegen. Triplice fischio, è davvero finita. Ci ho sperato, ho davvero pensato che ce la potessimo giocare, ma il Chelsea si è dimostrato semplicemente troppo forte per noi. Risultato che si commenta da sé, Pier. Tutto facile per loro. Hanno dimostrato di essere la squadra più forte in questa doppia sfida e ora hanno la finale. Nel weekend andiamo in trasferta contro lo Spezia, ancora stanchi e con la testa già alla Coppa Italia. La prestazione non è brillante, ma quello che conta sono i 3 punti, e a garantirceli è Yepes, sorprendentemente in area e puntuale alla conclusione vincente. Per la prima volta in questa carriera ci giochiamo un trofeo, una finale vera. Di fronte a noi c'è l'Inter, una squadra indebolita, niente più Lautaro, Depay e Dumfries. Restano Bruno Fernandes e Grimaldo, ma ormai l'età avanza. L'Inter gioca come tutte, tiki-taka, pressing alto, ma non è detto che questo si sposi bene con una rosa così esperta. Per questa finale mancherà solo De Pauli, sostituito da Marusic. È il nostro momento, andiamo a prenderci questa coppa. È il giorno della finale, ne resterà soltanto una e si porterà a casa la coppa. Quale delle due squadre avrà la meglio? Tra poco lo scopriremo. Dopo 24 minuti arriva la prima occasione dell'Inter. Taremi serve di tacco Vitor Roque, che calcia di prima, ma la Fonte si oppone. Rispondiamo subito con Cacchiere che pesca Ken. Il suo tiro viene brillantemente neutralizzato da Courtois. Pochi minuti dopo, stessa azione, ma con esito diverso. Ken calcia al volo a fil di traversa. Stavolta il portiere belga non può nulla e la Samp passa in vantaggio. Il primo tempo si chiude così. Ora dobbiamo restare calmi, continuare a spingere e, se possibile, trovare il raddoppio. Nella ripresa l'allenatore dell'Inter inserisce Mitrovic. Il nostro ex attaccante ci prova subito con un tiro dal limite, ma non c'entra lo specchio. Si scatena allora Vitor Roque. Prima ci prova dal limite, da posizione centrale. Tiro centrale e parata abbastanza agevole per la Fonte. Poi ci riprova da posizione più defilata e stavolta il nostro portiere deve impegnarsi di più, ma riesce comunque a cavarsela. Nei minuti di recupero un contropiede libera ancora Vitor Roque, ma stavolta arriva col passo lungo e non riesce né a dare potenza né precisione al tiro. E l'ultima azione interessante della partita, triplice fischio. E quasi non ci credo. Dopo 40 anni la Sampdoria torna a vincere la Coppa Italia. I giocatori in campo sono loro i campioni. Grande soddisfazione, Pier, per i vincitori. Hanno dato tutto quello che avevano in campo e possono mettere in bacheca un trofeo che avevano nel mirino dall'inizio della stagione. Era stata preparata sin dalla scorsa estate questa stagione per arrivare qui, oggi, per portare a casa il trofeo. La grafica lo conferma, siamo campioni e ora manca un solo ultimo passo. Tra pochi giorni dovremo battere ancora l'Inter. Questa volta giochiamo al Ferraris davanti ai nostri tifosi e con tutto lo stadio dalla nostra parte, Ken si trasforma. Prima ci porta in vantaggio con un tiro imprendibile per Courtois. Poi, dopo il pareggio di Saliovic, bravo a ingannare la Fonte con una microfinta, Ken firma il 2-1 finalizzando alla perfezione un contropiede iniziato da Lopez. Nel secondo tempo completa la tripletta, scaricando un destro potentissimo sotto la traversa. Courtois può solo guardare. Mitrovic prova a tenere
viva l'Inter, ma la Font gli nega la gioia del gol con un grande intervento. Poi arriva il colpo finale, Kean trova anche il poker personale, con un mancino secco che si insacca alle spalle del portiere. Con questa vittoria ci portiamo a un solo punto dalla matematica certezza dello scudetto. Il Milan è ancora lì, a 3 lunghezze. Gli scontri diretti sono finiti entrambi 1-1, ma loro hanno una differenza reti migliore. Per questo motivo, l'ultima giornata sarà decisiva. Al Ferraris arriva il Venezia, una squadra in piena lotta salvezza. Modulo ultraoffensivo, giocatori non di primissima fascia e 4 sconfitte nelle ultime 5, ma guai a sottovalutarli. Perdere oggi sarebbe un fallimento totale. Scendono in campo tutti i titolari, ad eccezione di Cagliere. Non me ne voglia, è stato preziosissimo, ma Santoro, con noi dal giorno 1, si merita questa maglia da titolare. Potrebbero diventare campioni già oggi, è sufficiente un punto per festeggiare il titolo, ma ovviamente tutto passa da questi 90 minuti. Kean fa partire il gioco, il Venezia attacca subito e ci prova con Oristanio, ma la Fonte è concentratissimo e blocca il tiro. 10 minuti dopo Soriano si inventa un dribbling in aria, poi serve Lopez che calcia sul portiere. Sulla respinta però si avventa Kean, tiro a porta sguarnita e vantaggio della Doria. E non finisce qui, a fine primo tempo Santoro inventa un filtrante perfetto per Stein, controllo di Sola, tocco morbido sotto porta e 2-0 Sampdoria. Mancano solo 45 minuti per coronare il nostro sogno e abbiamo 2 gol da gestire. Il Venezia non molla, Yeboah mette in mezzo, Oristanio calcia al volo, ma la Fonte ha un riflesso pazzesco e devia in angolo. Al 76esimo Lella alza un pallone per Oristanio che colpisce di testa, ma è troppo debole e centrale per impensierirci. È finita. Dopo 4 anni di fatica, lotte, sacrifici e sogni, siamo campioni d'Italia. Un viaggio lungo, bellissimo e meritatissimo. Ora non ci resta che goderci la festa. Hai ragione Lele, hanno avuto il merito di non arrendersi mai davanti ad avversari molto difficili, molto complicati, adesso comincia la festa. C'è la foto di gruppo con la coppa a immortalare questo momento. La classifica finale è clamorosa, il Milan perde anche l'ultima partita e noi chiudiamo con 6 punti di vantaggio sulla seconda e un divario netto, quasi un dominio, rispetto a tutte le altre. Kean termina la stagione al 4º posto tra i marcatori, ma anche 4º tra gli assist man, un leader assoluto. La Font, dal canto suo, chiude con 28 clean sheet in 38 partite. Per capirci, Maignan, secondo in classifica, si è fermato a 11, una differenza abissale. Chiudiamo con un'ultima analisi. Kean in tutte le competizioni ha segnato 31 gol, servito 11 assist e mantenuto una media voto superiore all'8. Stein non è stato da meno, 17 reti e 9 assist, da trequartista, numeri da fuori classe. Un plauso anche a Golovin che nonostante l'infortunio ha messo insieme 7 gol e 6 assist, decisivi nella fase centrale della stagione. E un applauso speciale a Soriano che ha preso in mano il suo ruolo negli ultimi mesi con 6 gol e 5 assist. È una crescita esponenziale, lo avevamo comprato a 73 di overall e guardatelo adesso. Direi che possiamo concludere il nostro viaggio con il corteo tra le strade di Genova. È stato bellissimo, grazie davvero a tutti quelli che hanno seguito questa paccariera con la Samp, anche solo per una parte. Mi sono molto divertito e non vedo l'ora di portarvene una nuova con il prossimo capitolo di questo gioco. Ma per oggi è tutto, spero che il video vi sia piaciuto e se volete festeggiare con noi lasciate un like ed iscrivetevi per tanti nuovi contenuti. Noi ci vediamo nel prossimo video. Ciao ragazzi!